Gesù, come si cambia nazionalità? Ammazza e ti riprovo Bucca in uno Yes! Yes! Bucca in uno Eh vabbè, planchi non lo supero più See ya later Com'è che si fa qua Bucca in uno? Non lo so, tira dritto Oh ciao io vado Uh minchia stavo per farla Come hai fatto info? Tira dritto massima potenza Io stavo per farla Poi mi è passato l'altio Ehi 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 Ce l'hai poggiato su algo Uber Ehi